I'm ready for the first test tonight, and I wanted to check the tilt of the main light and check if all the screws are locked in the right way, and because I don't want to have the main bar moving in this off-road environment, so we'll see. Da sotto perché si sono alzati troppo in altezza. Mi sta? Sì, sì, sì. Tipo cavolfiore diventato. Così? Sì.
sera mi aiuti a mettere il girotelo sulla scatola? Certo che ti aiuto. Salute. Grazie. Con cosa lo hai fatto? Il sugo? Ho fatto un sughino con le salsicce, origano e cipolla. Ah. Mm.
così tiriamo meglio, va bene? Forbice. Questo te la vado a prendere. Apri tutto? Sì, sì. Guarda, devi mettere una... O gli metto le sue di zampe. Comunque devo scaricarlo perché sennò non gliele posso cambiare a mano. Vengo pure No, io. no, no, queste sono pesanti, non viene. Tutto bene? Sì. Mi è venuta nel mio mondo. Vuoi un abbraccio? No. Hi everyone and welcome back here at the property. Just a couple of words and explanation about this week. First of all, the road is completed and we are really happy about this. And Yes.
And I'm started to modify my chimney to install some extra lights, off-road lights on the roof, and I'm starting posting some videos, more tech videos on Friday afternoon, evening, as an integration of the project I usually make here and realize here. And so help me to grow up, to teach the algorithm to show you in the right way this technical video of the Friday. The vlog remains the main target of everything every week. And what else? There is some thunder that we are hearing, but I don't know if yes, it's starting to rain. Oh, my wife will give you some explanation about an important matter, and activate your subtitle, because she speaks in Italian, so. Ciao a tutti, allora innanzitutto voglio rispondere a due delle domande che ci vengono fatte spesso nei commenti. La prima è: perché le gatte non sono attualmente con noi? Perché la gattina nera soffre tanto di ansia e l'altra no, l'altra si adatta molto facilmente, la Lu, mentre la Nui è una gattina che ha bisogno proprio della sua tranquillità e della sua routine. Di conseguenza, siccome quest'estate dovremmo sistemare il tetto, portarle qui magari per una settimana, poi riscendere in città per il mio lavoro, e quindi sarebbe diciamo troppo stress per la gatta. Attualmente stanno nella casa in affitto che abbiamo preso qui vicino, che praticamente la utilizziamo più come ufficio lavorativo. Come magazzino. Una cosa importante che voglio dire, lo dico in italiano così è più semplice. Abbiamo preferito, innanzitutto è giusto che lei mantenga le sue passioni e il suo lavoro per una questione proprio di appagamento personale, ma siccome noi non godiamo di ottima salute, una delle cose più sagge che abbiamo sempre creduto di fare è che ognuno deve avere il proprio lavoro. Sì. Di modo che se ci succede qualcosa o a me o a lei, ognuno dei due è indipendente. Sì. Questa è una cosa che volevo aggiungere. Sì. Poi vabbè, è giusto, perché qui Ale comunque coltiva tante sue passioni, e anche se la montagna è una mia passione, ma non come magari per te, no? Quindi io lavoro nel mondo beauty, attualmente sono anche una beauty content creator, e quindi lavoro con grosse e importanti aziende a livello internazionale che mi inviano tanti prodotti, non come ad Ale. Io ne ricevo, voi vi lamentate che Ale riceva i prodotti, ma io ne ricevo forse 10 volte di più. Ogni giorno mi arrivano all'incirca 10 prodotti da testare, da recensire, e io non ho le tempistiche che Ale per postare video, nel senso che io ho massimo 10 giorni, 2 settimane di tempo da ricevimento del prodotto, e quindi vado e vengo qui dalla montagna, torno in città, vado, e attualmente è così. Attualmente è così perché abbiamo deciso che fosse giusto che io mantenessi comunque anche la mia indipendenza lavorativa, economica, e anche a livello di passione lavorativa. E noi intanto ci stiamo facendo la doccia sotto la pioggia. Dentro? No, andiamo dentro se vuoi. No, ancora non è proprio uno scroscio, non è una cascata ancora l'acqua. Okay. Sveliamo un po' di retroscena. Come fai quando piove se non ho una telecamera impermeabile? C'è abbiamo il mini ombrello. Ok, allora queste erano le due risposte alle domande più frequenti che ci fate. Dove sono finita? È giusto per trasparenza dirlo. Eh sì, dove sono finita io, dove sono finite le gatte. Siamo sempre presenti. Abbiamo affittato un appartamento anche perché molto piccolo. Abbiamo svuotato una casa che era molto grande, quindi siamo pieni di cose che abbiamo dovuto stoccare lì.
prima di portare qua perché non è ancora completa. Ma vi posso dire che abbiamo capito l'importanza di riuscire a vivere anche con un quarto delle cose che abbiamo in casa? Sì, praticamente tutto quello che avevamo, oltre a essere inutile, ci sopravvive. Sarebbe sì. durato più di noi, cioè bisogna avere quello che si utilizza. Non di più. Sì. Non attaccarsi alle cose, poi, è una cosa importante. Ok, adesso andiamo all'ultimo punto che volevo trattare. Molto probabilmente da metà luglio in poi non mi vedrete, proprio forse per un mese e mezzo, perché finalmente, dopo 4 anni che sono in lista d'attesa, sono stata chiamata per effettuare una mastectomia preventiva. Comunque tra le donne. Diciamo che stai bene, è una cosa di prevenzione. Sapevamo già di dover affrontare questa cosa e quindi abbiamo anche ritardato un po' il tetto proprio per cercare di... Perché sapevamo che la chiamata, insomma, sarebbe stata a breve. Ecco. Quindi martedì farò la preospedalizzazione, quindi fra un paio di giorni, e poi da metà luglio in poi dovrei avere la data certa dell'intervento. Non so ancora come il morale è alto, perché noi stiamo bene, attualmente anche le mie terapie proseguono bene, il morale è alto, lo vogliamo dire perché vogliamo proprio dimostrare che anche 2 persone che non godono di ottima salute con le giuste precauzioni possono migliorare la propria vita in un ambiente simile e andare avanti con le proprie passioni e godersi la vita e soprattutto apprezzare le piccole cose. E poi io so che questi argomenti tante volte possano non piacere al pubblico, però noi siamo anche questo, cioè questa è una grossa fetta della nostra vita, e quindi chi vuole seguirci ci segue, chi non ne vuole sentir parlare non ci segua. Sì, sono brutti argomenti, però chi ci segue dall'inizio sa che questa scelta di vita è stata fatta proprio per una questione di salute nostra. Noi qua stiamo meglio di dove stavamo, i risultati si vedono perché anche la mia condizione fisica, che era la più preoccupante l'anno scorso, è migliorata, quindi va bene così. Comunque, va bene. Adesso stiamo costruendo... torno all'inglese? No. Stiamo costruendo questo bagno esterno, perché effettivamente il bagno qui in baita è molto piccolo, cioè noi abbiamo bisogno di un pochino più di comfort, non ci vergogniamo a dirlo perché siamo 2 persone estremamente pulite, non siamo molto vagabondi. No, ma è anche vero che quando facendo noi delle terapie siamo molto delicati per quanto riguarda, oltre il cibo, anche la pelle e cose di questo tipo, quindi vogliamo un luogo soprattutto d'inverno, non tanto adesso perché io mi doccio, ci facciamo la doccia fuori, soprattutto d'inverno, un luogo che possiamo scaldare, entrare anche dopo aver fatto dei lavori, o comunque anche lei si fa tutta la sua routine e esci col tuo cappottino e sei bello che a posto, fino a quando non sistemeremo tutta la parte noi per grande. Quanto wild possiamo essere, però dentro al letto ci entriamo puliti, cioè non sporchi con la polvere del lavoro della giornata. Si vede che non sei qua tutti i giorni. No, scherzo. Non è vero, perché nemmeno tu lo fai. No, è vero. Io sono e da quindi 2 docce abbiamo bisogno di un bagno dove poterci lavare la sera e toglierci tutto, diciamo, lo sporco che ci si attacca qui durante la giornata, ecco, perché di polvere, terra, insomma, finché non sarà completa la parte più grande, questo è quanto. Bene, niente, che dirvi. Di solito non parli mai, oggi hai spiegato tutto tu. Mi sto zitta. No. Vogliono sempre sentirmi parlare. È giusto. Auguri. Non so, affari vostri. Va bene, dai, vi mandiamo un abbraccio, grazie a tutti quelli che ci seguono, che ci supportano e soprattutto quelli che comprendono la nostra vita e la nostra situazione, perché è capitato anche che molte persone si siano scocciate di
determinati periodi della nostra vita e abbiano abbandonato il canale. Lo dico tranquillamente. Purtroppo quando parliamo di questi argomenti soffriamo di una grossa perdita. Sì, però noi siamo questo, punto. Va bene, proseguiamo con i lavori. Sì.